frederick brown la sentinella era bagnato fradicio e coperto di fango e aveva fame freddo ed era lontano 50.000 anni luce da casa un sole straniero dava una gelida luce azzurra e la gravità doppia di quella a cui era abituato faceva ad ogni movimento un'agonia di fatica ma dopo decine di migliaia d'anni quest'angolo di guerra non era cambiato era comodo per quelli dell'aviazione con le loro astronavi tirate a lucido e loro superarmi ma quando si arriva al dunque tocca ancora assodato di terra alla fanteria prendere la posizione e tenerla col sangue palmo a palmo come questo fottuto pianeta di una stella mai sentita nominare finché non ce l'avevano mandato ed esso era solo sacro perché c'era arrivato anche il nemico il nemico l'unica altra razza intelligente della galassia cruderi schifosi ripugnanti mostri il primo contatto era avvenuto vicino al centro della galassia dopo la lente e difficile colonizzazione di qualche migliaio di pianeti ed era stata subito guerra quelli avevano cominciato a sparare senza nemmeno tentare un accordo una soluzione pacifica e adesso pianeta per pianeta bisognava combattere coi denti e con le unghie era bagnato fradicio e coperto di fango e aveva fame freddo e il giorno era livido e spazzato da un vento violento che gli faceva male agli occhi ma i nemici tentavano di infiltrarsi e ogni avamposto era vitale stava allerta il fucile pronto lontano 50.000 anni luce dalla patria a combattere sul mondo straniero e a chiedersi se ce l'avrebbe mai fatta a riportare a casa la pelle e allora vide uno di loro strisciare verso di lui prese la mira e fece fuoco il nemico emise quel verso strano agghiacciante che tutti loro facevano poi non si mosse più il verso la vista del cadavere lo fecero rabbrividire molti col passare del tempo si erano abituati non ci facevano più caso ma lui no erano creature troppo schifose con solo due braccia e due gambe quella pelle di un bianco nauseante e senza squame grazie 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 a tutti